Foglio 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 Quale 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 Saltare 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 Cena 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 Patata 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 Maese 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 Guerra Guerra Ricco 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 Su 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 Piscina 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 Quale? Saltare. Saltare. Cena. Cena. Patata. Patata. Mese. Mese. Guerra. Guerra. Ricco. Ricco. So. Piscina. Piscina. Maniglia. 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 Medico. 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 Sì. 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 In profondità. In profondità. In profondità. famiglia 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 insalata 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 pavimento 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 rosa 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 uccello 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 primavera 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 maniglia maniglia medico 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 sì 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 in profondità in profondità in profondità famiglia famiglia insalata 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 pavimento pavimento percetto rosa lato rosa rosa lato uccello Uccello Primavera Primavera Musica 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 Signora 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 Atto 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 Occhio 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 Passaggio Passaggio Dove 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 Brucite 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 Dimenticare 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 Fermare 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 musica signora atto occhio passaggio dove dove giovane giovane bruciare bruciare dimenticare dimenticare fermare fermare città città aperto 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 taxi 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 asciutto asciutto mattina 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 part contare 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 sì, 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 fino, fino, fino. Borsa. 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 Pattinare. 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 Città. Città. Aperto. Aperto. Taxi. Taxi. Asciutto. Asciutto. Mattina. Mattina. Contare. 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 Sì. Sì. Fino. Fino. Borsa. Borsa. Pattinare. Pattinare. Nome. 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 Tè. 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 Mora. Tè. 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 Davanti Impourito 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 Combattimento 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 Hotel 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 Strano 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 Manifesto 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 Nome Nome Tè Tè Bambino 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 Domanda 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 Davanti Davanti Pisan Improversi Improversi Caterale Neve hotel strano strano manifesto manifesto chiedere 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 argento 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 paio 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 veloce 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 visita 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 vicino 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 potrebbe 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 forte esercizio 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 ottenere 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 chiedere chiedere argento argento paio veloce veloce visita visita vicino vicino potrebbe potrebbe forte forte esercizio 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 ottenere ottenere est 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 a partire a partire dal a partire dal a partire dal labbro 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 modificare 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 morbido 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 dritto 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 solo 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 riposo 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 i soldi i soldi i soldi i soldi fragola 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 est est a partire dal a partire dal labbro labbro modificare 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 morbido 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 dritto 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 solo solo caldo riposo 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 i soldi i soldi i soldi fragola fragola ori pecora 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 nastro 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 dovere correre ora ora fare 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 pronto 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 uso uso mucca mucca pecora pecora ruot nastro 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 ora data fare pronto pronto uso uso mucca mucca punto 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 sentire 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 sedia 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 squadra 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 accadere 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 candela candela uccidere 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 camion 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 centinaio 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 uccidere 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 camion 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 centinaio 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 qualunque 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 crema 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 riempire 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 zucchero fritta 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 rotolo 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 matita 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 fratello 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 dietro a grazie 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 sempre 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 crema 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 riempire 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 zucchero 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 fritta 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 rotolo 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 Grazie. Grazie. Sempre. Sempre. Pagina. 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 Mocca. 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 Razzo. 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 Copia. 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 Per. Perr. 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 Eta. Eta. Età. Età. Ponte. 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 Memorizzare. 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 Escursioni a piedi, lavoro, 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 pagina, pagina, mucca, mucca, razzo, razzo, copia, copia, per, età, età, ponte, ponte, memorizzare, memorizzare, escursioni a piedi, escursioni a piedi, lavoro, lavoro, bianca, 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 quando, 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 pietra, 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 verde, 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 porta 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 metropolitana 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 tu bicchiere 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 pagare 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 coltello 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 bianca bianca quando pietra pietra verde verde porta porta metropolitana metropolitana tu tu bicchiere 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 pagare pagare coltello coltello gamba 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 morire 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 dito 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 grande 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 Gallina Righello Tubo flessibile Raccogliere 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 Forchetta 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 Strada Strada Gamba Gamba Morire Morire Dito Dito Grande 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 Gallina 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 Righello Righello Tubo flessibile Tubo flessibile Tubo flessibile Raccogliere Raccogliere Forchetta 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 Strada Strada Ricorda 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 Ciao, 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 tra, tra, tra. Tra, simpatico, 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 gratuito, gratuito, gratuito. Tirare, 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 tirare. Scusa. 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 Aeroporto. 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 In. Conoscere. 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 Ricorda. Ricorda. Ciao. Ciao. Tra. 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 Simpatico. Simpatico. Gratuito. Gratuito. Tirare. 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 Scusa. Scusa. Aroporto. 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 in conoscere conoscere vacanza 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 lento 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 cavallo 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 barca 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 angolo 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 lettera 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 moneta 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 storia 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 poco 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 diario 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 vacanza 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 lento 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 carrese car lettera moneta storia storia poco diario vecchio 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 portare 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 superiore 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 roccia grido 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 punto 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 signore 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 cercare indirizzo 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 Lampada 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 Vecchio Vecchio Portare Portare Superiore Superiore Roccia Roccia Grido Grido Punto Punto Signore Signore Hanatra Hanatra Indirizzo Indirizzo Lampada Lampada Pochi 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 Parola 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 Forma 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 Delfino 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 Cappotto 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 Spiagge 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 Isola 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 Tazza Imparare Imparare Stanco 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 Pochi Pochi Parola Parola Forma Forma Delfino Delfino Cappotto Spiaggia Isola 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 Tazza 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 Imparare Imparare Stanco Stanco Pomeriggio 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 Sotto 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 cugino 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 ascolta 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 accanto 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 doccia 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 all'uno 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 numero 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 battere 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 pomeriggio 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 vendere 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 cugino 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 ascolta ascolta accanto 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 sacco mathis toxo emocima even picture dic doccia suono treno treno maiale maiale tavolo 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 piacere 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 magro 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 restare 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 lotto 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 mostrare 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 suono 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 treno maiale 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 mille mille tavolo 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 piacere piacere e piacere magro piacere mostrare capire capire chitarra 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 festa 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 vivere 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 pranzo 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 prendere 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 silenzioso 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 Alcuni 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 Scatola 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 Mezzo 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 Capire Capire Chitarra Chitarra Festa Festa Vivere Vivere Pranzo Pranzo Prendere Prendere Silenzioso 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 Alcuni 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 Scatola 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 Mezzo Mezzo Vedere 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 Giusto? La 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 Notte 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 Volontà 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 Giungla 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 Quello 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 Pantaloni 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 Parlare Con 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 Vedere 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 Giusto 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 La La Notte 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 Volontà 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 Quello Quello Pantaloni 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 Parlare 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 Con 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 Lezione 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 cuore nonna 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 busto sedere busto sedere busto sedere busto sedere velocità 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 piace piace tasca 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 immagine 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 aderire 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 calcio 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 lezione lezione cuore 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 nonna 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 busto sedere busto sedere busto sedere cuore sem ok frittura ruot metà tasca immagine immagine aderire aderire calcio calcio fa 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 lato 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 hanno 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 studia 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 stagione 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 mela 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 Violino. Come. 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 Speranza. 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 Figlio. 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 Fa. Fa. Lato. Lato. Anno. Anno. Studia. Studia. Stagione. Stagione. Mela. Mela. Violino. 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 Come. Come. Speranza. Speranza. figlio figlio formaggio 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 giocattolo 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 nube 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 incontrare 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 bottiglia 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 cappello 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 leone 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 noi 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 tamburo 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 gruppo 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 formaggio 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 giocattolo giocattolo nube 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 incontrare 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 bottiglia bottiglia toilette pox termini Tamburo Gruppo Gruppo Buio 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 Cantare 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 E E E Alber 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 Nascondere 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 Dire Diventare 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 Vincere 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 RENDERE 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 BACCHETTE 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 TORTA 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 BUIO BUIO CANTARE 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 E E ALBERO ALBERO NASCONDERE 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 RENDERE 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 INVERNO INVERNO DIZIONARY DIZIONARIO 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 DIFFICILE Difficile Domani Tutti Sabbia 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 Caldo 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 Luna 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 Villaggio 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 Eccitare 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 Difficile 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 Caldo Caldo Luna Luna Villaggio Villaggio Eccitare Eccitare Guarda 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 Cane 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 Bisogno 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 Raccontare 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 Tigre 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 Scuola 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 Capelli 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 Gruppo musicale Costruire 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 Sole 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 Guarda Guarda Cane Cane Bisogno Bisogno Raccontare Raccontare Tigre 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 Scuola Scuola Capelli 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 Gruppo musicale Gruppo musicale Costruire Costruire sole Soli Gomma Gas Gomma Gomma cancellare Gomma per cancellare Gomma per cancellare Odiare Gomma Per cancellare odiare berretto berretto la minestra la minestra pezzo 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 sopra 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 questo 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 sera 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 genitore di spessore di spessore di spessore di spessore di spessore gomma per cancellare gomma per cancellare odiare odiare berretto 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 la minestra la minestra sopra pezzo pezzo sopra sopra questo questo sera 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 genitore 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 perché franco bollo franco bollo olio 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 blu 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 affamato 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 Vapore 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 Catturare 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 Inizio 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 Attraversare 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 Panchina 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 Francobollo Olio Olio Blu Blu Affamato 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 Vapore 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 Nel La scuola panchina due volte penna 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 fine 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 crescere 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 banana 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 padre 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 altro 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 aria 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 tanto tanto in ritardo in ritardo in ritardo in ritardo in ritardo due volte due volte aria penna aria aria piena Banana Padre Altro Aria Tanto Tanto In ritardo In ritardo Chiesa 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 Importa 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 Palloncino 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 Arancia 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 Indossare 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 Ancora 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 Elenco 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 Dipingere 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 Solito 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 Chiesa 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 Importa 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 Indossare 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 Ancora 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 Libro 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 Elenco Elenco Dipingere Dipingere Solito Solito Pieno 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 Nuovo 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 Letto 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 Pioggia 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 Zio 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 Spazzola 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 Che cosa Che cosa Che cosa Che cosa Che cosa Grasso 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 Giro Giro O O O O O Pieno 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 Pioggia Pioggia Pieno Pioggia Pieno Grasso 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 Giro O O verdura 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 nord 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 madre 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 cassetta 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 basso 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 ripetere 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 spalla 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 sognare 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 tempo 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 meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico orologio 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 Nord Madre Cassetta Basso Ripetere Ripetere Spalla Spalla Sognare Sognare Tempo meteorologico Tempo meteorologico Orologio Orologio Uomo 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 Pazzo Perdere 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 Passo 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 Fortunato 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 Metro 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 Ciotola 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 Vestito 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 Stretto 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 Uomo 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 Stretto Stretto Non� metro ciotola ciotola vestito vestito stretto stretto autobus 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 rumore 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 pollo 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 mai naso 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 caffè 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 notizia notizia riso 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 ombrello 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 notare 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 accidenti sion ranzo toxi riso ranzo Pollo Pollo Mai Mai Naso Caffè Caffè Notizia Notizia Riso Riso Ombrello Ombrello Notare Notare Cestino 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 Pure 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 Presente. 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 Stufa. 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 Sciopero. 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 Tavola. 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 Pratica. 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 Stasera. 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 Animale. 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 Cestino. Cestino. Pure. Pure. In giro. In giro. Presente. Presente. Stufa. Stufa. Tavola. Sciopero. Siopero. Sciopero. Tavola. Tapola. Tavola. Pratica. Pratica. Stasera Stasera Animale Animale Tetto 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 Dare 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 Cerbo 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 Marrone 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 Povero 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 Bellissimo Bellissimo Calzino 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 Comple Indicible quote K tetto tetto dare dare cerbo cerbo marrone marrone povero povero bellissimo bellissimo calzino uovo uovo compleanno compleanno collo collo caramella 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 stupido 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 metà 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 lungo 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 legna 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 Fiore Dio Cibo Scrivania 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 Triste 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 Caramella Caramella Stupido Stupido Metà Metà Lungo Lungo Legna Legna Fiore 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 Dio Dio Cibo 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 Scrivania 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 Cibo Camminare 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 Cibo Assettato Assetato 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 Bicicletta Spazio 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 Latte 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 Tempio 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 Così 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 Posta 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 Amore Amore Camminare Camminare Alto Alto Assetato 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 Bicicletta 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 Spazio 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 Latte Latte Spazio Tampio Tempio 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 Così Così Posta. Posta. Prima. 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 Trova. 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 Piatto. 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 Viaggio. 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 Sud. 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 Dolce. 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 Dulce. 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 deve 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 Carta geografica Carta geografica Carta geografica Carta geografica partire soffio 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 prima prima trova trova piatto piatto viaggio viaggio sud sud dolce dolce deve deve carta geografica carta geografica partire partire soffio soffio perdono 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 regina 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 ieri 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 scorso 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 persone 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 per tempo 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 cerchio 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 Svegliare Nero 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 Eccellente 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 Perdono Perdono Regina Regina Ieri Ieri Scorso Scorso Persone Persone Tempo Tempo Cerchio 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 Svegliare Svegliare Nero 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 Eccellente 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 Bene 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 Nel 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 Rifiuto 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 Amico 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 Oro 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 Debole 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 Giù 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 Luce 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 Bene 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 Nel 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 Rifiuto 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 Stesso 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 Amico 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 Ghiaccio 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 Oro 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 Debole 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 Giù Giù Luce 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 Acquistare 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 sala tenere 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 tempesta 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 camera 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 oggi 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 gusto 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 parete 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 pericoloso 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 calendario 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 Acquistare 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 Sala Sala Tenere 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 Tempesta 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 Camera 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 oggi e qui e e è città e la or e Pericoloso. Calendario. Calendario. Fiume. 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 Terra. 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 Ragazzo. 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 Sapone. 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 Compagna di classe. Compagna di classe. Compagna di classe. Mossa. Mossa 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 Stampare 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 Casa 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 Sillabare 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 Cucina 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 Fiume Fiume Terra Terra Ragazzo Ragazzo Sapone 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 Compagna di classe Compagna di classe Mossa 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 casa sillabare cucina a buon mercato colore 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 corto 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 volere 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 negozio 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 risposta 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 viso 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 chiave pesce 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 cravatta cravatta a buon mercato a buon mercato a buon mercato colore colore corto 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 RISPOSTA VISO VISO CHIAVE CHIAVE PESCE PESCE CRAVATTA BENVENUTO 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 DIRE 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 SCRIVI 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 BIBLIOTECA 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 Dormire? Sedersi. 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 Condurre. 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 La neve. La neve. La neve. La neve. Infermiera. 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 Benvenuto. Benvenuto. Dire. Dire. Scrivi. Scrivi. Biblioteca. Biblioteca. Piazza. Piazza. Dormire. Dormire. Sedersi. Sedersi. Condurre. Condurre. La neve. La neve. Infermiera. Infermiera. Famoso. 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 Danza. Arcobaleno. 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 Montagna. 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 Pera. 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 Disco. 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 Gettare. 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 giardino finire finire carne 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 famoso danza danza arcobaleno montagna montagna pera pera disco disco gettare gettare giardino giardino finire finire carne carne guidare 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 sorriso sorriso sorridere sorriso sorridere pesante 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 Mare Seguire Seguire Aereo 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 Orso Sorpresa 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 Pasto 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 Guidare Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Pesante Pesante Mare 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 Seguire Seguire Aereo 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 sorpresa pasto pasto cucchiaio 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 scemo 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 telecamera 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 al di sopra di al di sopra di al di sopra di al di sopra di mondo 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 collina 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 molto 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 meravigli Insieme Ospedale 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 Cucchiaio Cucchiaio Scemo Scemo Telecamera Telecamera Al di sopra di Al di sopra di Mondo Collina Collina Molto Molto Meravigliarsi Meravigliarsi Insieme Insieme Ospedale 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 Occupato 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 Sposare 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 Chiamata Scarba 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 Taglio Taglio Campana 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 Finestra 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 Maglione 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 Arrè? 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 sposare chiamata scarpa taglio campana finestra maglione maglione re re sale sale il giro il giro il giro il giro modo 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 turno turno cartello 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 attraverso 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 chi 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 è pensare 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 uva lui destra il giro il giro modo turno cartello cartello attraverso attraverso chi pensare pensare uva uva lui lui destra destra cucinare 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 pane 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 o rompere o rompere corso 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 gatto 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 genere abbastanza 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 orecchio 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 cucinare pane rompere corso gatto genere abbastanza introdurre introdurre orecchio pace pace sporco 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 le scale le scale le scale le scale copertina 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 Permettere Permettere Campo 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 Gonna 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 Freddo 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 Autunno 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 Scimmia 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 Sporco Sporco Le scale Le scale Copertina Copertina Una volta Una volta Permettere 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 Campo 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 Gonna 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 Freddo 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 Autunno Autunno Scimmia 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 Bambola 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 Opportunità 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 film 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 tenda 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 qui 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 lei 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 indietro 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 trascorrere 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 avere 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 Tubo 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 Bambola Bambola Opportunità Film Film Tenda Tenda Qui Qui Lei Lei Indietro Trascorrere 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 Avere Avere Tubo Tubo Soffitto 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 Erba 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 Azienda Azienda Agricola Azienda Agricola Azienda Agricola Mangiare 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 Sorella Sorella. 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 Non. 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 Insegnare. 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 Stella. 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 Dissegnare. Disegnare. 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 Soffitto. Soffitto. Erba. Erba. Adesso. Adesso. Azienda agricola. Mangiare. Azienda agricola. Mangiare. Mangiare. Sorella. Sorella. Non. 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 Insegnare. Insegnare. Stella. Stella. Disegnare. Disegnare. Appena. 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 Provare. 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 Facile. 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 Polizia. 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 Tulipano. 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 Trasportare. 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 Mercato. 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 Mettere. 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 Burro. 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 Bagno. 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 Appena. Appena. Provare. Provare. Facile. Facile. Polizia. Polizia. Tulipano. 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 Trasportare. Trasportare. Mercato. Mercato. Mettere. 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 Burro. Burro. Bagno. Bagno. Arrabbiato. Arrabbiato Contento Frà Pastello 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 Ala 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 Pionoforte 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 Pome Pome Come Marzo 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 Nota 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 Cittadina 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 Arrabbiato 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 Contento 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 Fra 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 Pastello Pastello Cittadina Adela Pionoforte Pionoforte Come Come Marzo Marzo Nota Nota Cittadina Cittadina Camicia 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 Lagro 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 Lavaggio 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 Rosso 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 Do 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 Donna Nazione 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 Vento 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 Il prossimo Il prossimo Il prossimo Il prossimo Il prossimo sicuro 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 dopo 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 camicia camicia lagro lagro lavaggio rosso rosso donna donna nazione nazione vento vento il prossimo il prossimo sicuro sicuro dopo dopo spingere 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 colpire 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 può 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 molti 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 menzogna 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 ogni ogni Ogni. Ogni. Cura. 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 Corpo. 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 Minuto. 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 Pino. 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 Spingere. Spingere. Colpire. Colpire. Può. Può. Molti. Molti. Menzogna. Menzogna. Ogni. Ogni. Cura. Cura. Corpo. Corpo. Minuto. Minuto. Pino. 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 Gesso. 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 Morto. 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 Bere. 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 bere volare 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 piccolo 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 squillare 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 dente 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 fresco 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 classe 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 estate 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 gesso gesso morto morto bere bere volare volare piccolo piccolo squillare squillare dente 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 fresco dente Why dente car letters prima colazione astuccio astuccio ginocchio ginocchio di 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 spesso specchio specchio piede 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 capo capo di guanto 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 Some se par se �� a tar dei occhi luigi Succo A ritorno A ritorno A ritorno A ritorno Cielo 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 Ovest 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 Centro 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 Presto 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 Su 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 Tiro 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 Guanto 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 Carta Carta Succo Succo Ritorno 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 Cielo Cielo Ovest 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 Tiro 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 Ufficio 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 Bandiera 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 Giocare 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 Esempio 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 Servizio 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 Abiti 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 Figlia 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 Gioco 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 Televisione Televisione Fissare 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 Ufficio Ufficio Bandiera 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 Giocare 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 Esempio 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 Servizio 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 Abiti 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 figlie Figlie Gioco Gioco Televisione Televisione Fissare Fissare Venire Fuoco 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 Cancello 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 Sbagliato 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 Aiuto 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 Conservare Se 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 Posto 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 Giorno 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 Buco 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 Fuoco Fuoco Cancello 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 Sbagliato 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 Buco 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 Diapositiva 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 Milione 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 Poi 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 Ma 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 Poi Poi Luminosa Luminosa Vuoto Vuoto Foglia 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 Interruttore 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 Diapositiva Diapositiva Milione Milione Poi Poi Ma Ma Essere Essere Luminosa Io Io Telefono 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 Piangere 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 Palla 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 Legge Palla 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 Spiacente. Sia. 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 Male. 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 Pianta. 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 Aspettare. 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 Telefono. Telefono. Piangere. Piangere. Palla. Palla. Leggere. Leggere. Chiuso. Chiuso. Spiacente. Spiacente. Sia. Sia. Male. Male. Pianta. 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 Aspettare. Aspettare. Ridere. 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 Pulsante. Pulsante. Pulsante Pulsante Biglietto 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 Sinistra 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 Linea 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 Giallo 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 Malato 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 Braccio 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 Bastone Bastone Cosa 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 Ridere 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 Pulsante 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 Biglietto Biglietto Sinistra Linea Giallo Malato Malato Braccio Braccio Bastone Bastone Cosa Cosa Bella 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 Godere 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 Lieto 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 Nave Pulito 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 Taglia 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 Presto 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 Settimana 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 acqua bella godere godere lieto nave pulito taglia taglia presto presto settimana settimana inchiostro acqua acqua lontano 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 melone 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 appartamento appartamento ristorante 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 impostato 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 lontano toccare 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 impostare impostare il grigio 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 perdere perdere odore odore lontano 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 impostato toccare fatto grigio perdere perdere largo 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 comporre comporre ragazza ragazza fumo fumo scalata scalata stazione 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 mano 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 bagnato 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 fino a fino a fino a fino a sostenere sostenere divertimento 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 largo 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 comporre comporre ragazza ragazza fumo fumo scalata scalata stazione stazione mano bagnato bagnato fino a fino a divertimento divertimento sp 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 sp